si trovano sempre cose nuove. Guardate qui, sono snack di legumi biologiche, lenticchie e piselli, hanno dei valori nutrizionali incredibili, hanno l'1,5% di grassi, 15 grammi di proteine e come carboidrati siamo al 70%, quindi praticamente è un pasto completo. Avevo sentito un ragazzo che mi aveva parlato delle gallette di lenticchie, però non avrei mai pensato che esistessero degli snack di questo genere. Quindi questi sono completi perché hanno sia carboidrati che proteine, quindi a una prima vista potrebbero essere assolutamente da mangiare, quindi accettati. Se vi è piaciuto il video mettete un like e io però questi li compro, li provo e vi dico come sono.